I cinque malfatti. Erano cinque, cinque così malfatti. Il primo era bucato, quattro grossi buchi in mezzo alla pancia. Il secondo era piegato in due, come una lettera da spedire. Il terzo era molle, sempre stancho e addormentato. Il quarto era capovolto, naso in giù e gambe in giù. E il quinto lasciamo perdere. Il quinto era sbagliato dalla testa ai piedi. Un ammasso di stranizze, una catastrofe. Non riuscivano a concludere niente nella vita. Ne avevano voglia di far granché. Abitavano in una grande casa sbilenca, che sarebbe potuta crollare da un momento all'altro. Discutevano spesso su chi fra loro fosse più malfatto. Questo li divertiva molto. Un giorno, da non si sa dove, arrivò un tipo straordinario. Era bello, liscio, perfetto. Aveva il naso al posto del naso. Un corpo bello dritto. Nemmeno un buco in pancia eppure una bella capigliatura. «Cosa fate qui?» Chiese il tipo perfetto. «Boh, niente, sbagliamo tutto», rispose i cinque malfatti. «Ah, ma no, va bene, bisogna trovarvi qualcosa, un progetto, una soluzione, un'idea», disse il perfetto. «A me le idee passano attraverso», disse quello bucato. «Io le idee non le trovo in tutte queste pieghe», disse il piegato. «Le mie sono molli e deboli», disse per l'appunto il molle. «Io ce le ho tutte all'incontrario», le idee, disse il capovolto. «E le mie, ovviamente, sono tutte sbagliate», disse lo sbagliato. «Dunque non servite a niente, siete delle vere nullità», disse il perfetto con aria disgustata. «Sarà», disse il bucato, «però io non mi arrabbio mai, la rabbia mi attraversa». «Ma», disse il piegato, «io controllo, conservo tutti i ricordi qui nelle mie pieghe». «Bzzz», fece il mollo, che nel frattempo era crollato addormentato. «Eh», disse il capovolto, «io vedo le cose che gli altri non vedono». «Ah!», rispose lo sbagliato, «io che sono tutto sbagliato, quando mi riesce qualcosa, facciamo festa!» E dandosi le pacche sulle spalle, se ne andarono, più contenti che mai, mentre il perfetto restò lì solo, a bocca aperta, come un vero perfetto stupido. «B�